E questo qua di fare la confederazione è invece il primo tentativo, diciamo così, che viene fatto per mettere dentro a questo telaio costituito da un'analogia con l'ordinamento svizzero, introdurre dentro la sostanza di 3 principi, che è quelli della identità nostra, quelli della poliarchia e quelli dell'antropocentrismo, cioè l'identità, perché credo proprio fermamente che il nostro criterio, il nostro concetto sia non esportabile in altre regioni d'Italia, che non lega la storia, non lega una tradizione assolutamente di autogoverno. Questa è la prima cosa. Nel 1000 qua Gaveno usare città-stato, dalle altre parti d'Italia, cominciare da Firenze in giù, non era niente del genere, è sempre stato dominati da stranieri per secoli, che avevamo 500 anni di differenza in questo, di salto, di questo gap tra l'una e l'altra realtà. Quindi non è esportabile ed è inutile fare tentativi di federare un'Italia che non è riuscì anche a Gioberti a suo tempo, eccetera. Non è una roba che non la funziona, non la va, no, perché il Sud si sente conquistato, odia l'autorità, proprio anche come concetto le odia l'autorità. Perché? Perché è sempre straniera, quindi le da odiare, no? Questo è il primo discorso, quindi l'identità nostra è una cosa che va valorizzata, ma non contro qualcuno, ma a favore della nostra storia e di quello che siamo noi. Il secondo punto è quello dell'antropocentrismo. Non possiamo più pensare che la vita umana si esaurisca nell'economia, perché questo è un falso, è un'eresia. L'economia è un valore della vita, uno dei tanti valori della vita, ma non può essere quello che esaurisce la nostra stessa esistenza. E qua si potrebbe perdere un sacco di altro tempo spiegando come dobbiamo essere contro a una certa idea di globalizzazione che fra l'altro si va anche declinando, ho visto ultimamente, perché la gente la sta capendo che questo mercato mondiale mondialista non è premiante, insomma, sotto tanti profili, ma qua il discorso si allargherebbe troppo. Il terzo e ultimo discorso, ma non per importanza, è quello della poliarchia. Qua sposiamo completamente il criterio svizzero. Perché? Perché vogliamo dare ai nostri comuni, ai nostri municipi, chi preesiste addirittura all'epoca romana, e vogliamo darle ai nostri territori che è corrispondenti ai cantoni svizzeri per quello che riguarda noi altri che abbiamo territori, no, che è le città principali del Veneto, che va bene, le Sadate a Venezia dal 400 in poi sotto una forma o un altro stato, che però le ha costituito quel Commonwealth, no, per cui alla fine abbiamo una forma di confederazione sui generis, perché non si può usare neanche gli stessi termini, perché le epoche storiche sono diverse e le parole le si capiscono in maniera diversa, però in realtà è una prosecuzione la nostra confederazione di quel Commonwealth lì. E quindi questo è un altro dove il potere politico, questa qua che è il punto focale, l'altro punto focale della democrazia, l'è esercitato direttamente e personalmente in maniera proprio quanto più diretta possibile dalla popolazione nei comuni, che possono anche essere enti che fanno leggi proprie quando quelle del territorio non sono sufficienti a gestire una situazione locale. E poi il territorio, che quindi non è più una regione o meglio una città che le ha uno statuto speciale di autonomia tipo Trento e Bolzano, per cui anche lì è la prima che mi fai queste robe qua non ne deve più esistere, perché noi altri non siamo i servi di nessuno e non lo dobbiamo più essere, e siamo adulti abbastanza per poterci gestire da soli.